3 2 1 vai 50 sinistra 3 50 sinistra 4 destra 4 scusami in sinistra 3 20 destra 4 lunga in fondo destra 2 sale destra 5 in sinistra 2 sale 50 destra 4 in sinistra 3 diventa 2 in sinistra 3 per destra 4 in accenno sinistro per accenno destro 20 destra 4 in sinistra 4 destra 2 sale 50 sinistra 3 per destra 4 lunga in fondo sinistra 3 50 destra 4 lunga scusami tranquillo 20 sinistra 3 70 destra 3 lunga in fondo sinistra 3 70 70 destra 3 per sinistra 3 per destra 4 per destra 4 lunga subito sinistra 3 per destra 4 lunga in accenno sinistro per destra 5 in sinistra 5 per destra 5 70 al vivio sinistra 4 lunga per destra 3 due volte in sinistra 4 in fondo diventa sinistra 3 70 destra 4 lunga per sinistra 3 per sinistra 3 20 sinistra 3 20 destra 3 lunga subito sinistra 3 su ponte 50 destra 4 in galleria in fondo destra 4 scende discesa attenzione per sinistra 4 per destra 4 lunga in sinistra 3 per destra 4 lunga in sinistra 4 per destra 3 subito sinistra 3 per accenno destro in accenno sinistro 100 in fondo destra 3 lunga per destra 4 in accenno sinistro in accenno sinistro per destra 5 in sinistra 5 lunga per destra 4 destra 4 lunga adesso 20 sinistra 3 20 destra 3 lunga in fondo sinistra sinistra 3 per destra 4 lunga know destra 4 lunga per sinistra 4 lunga 各位 In sinistra 5, per sinistra 4, per destra 3, chiude In sinistra 3, taglia, accenno destro 20, sinistra 4, 50, destra 3 20, destra 3, chiude In sinistra 4, lunga Per destra 4, 50, sconnessi Sinistra 3, taglia 20, accenno destro, per accenno sinistro Per accenno destro, in sinistra 4, scende 20, sinistra 4, in fondo destra 3, lunga Per sinistra 3 20, destra 3 In sinistra 5 20, destra 3, 50 In fondo sinistra 3, per destra 3 In sinistra 4, per destra 3 Per destra 5 In sinistra 5, per destra 3, chiude 50, tornante sinistro 100, sinistra 5, in fondo destra 3, chiude 70, sinistra 4, lunga Per destra 4, lunga 50, sinistra 4, stringe strettoia Per sinistra 5, per destra 4 50, sinistra 5 lunga 70, sinistra 3 30, per destra 5, per destra 5 In sinistra 4, al bivio, scende Per destra 3 Per sinistra 4 30, destra 5 In sinistra 3, chiude 20, sinistra 3 50, destra 3 In sinistra 4 Per subito, tornante destro 20, sinistra 2 70 Scusami, destra 3 In sinistra 4, lunga Per destra, per destra 3 50 Sinistra 3, lunga Per destra 5 100 Sinistra 3, sconnesso Per destra 4, lunga Molto sconnesso Stai, interno 20, tornante sinistro 50 Sinistra 5 100 In fondo, laggiù Sinistra 3 20, tornante destro Lungo In subito, sinistra 4 Per destra 4, lunga 50 50 Destra 3 In fondo, subito tornante Sinistro, lungo 50 Destra 4 70 Sinistra 3, lunga E subito, tornante destro 50 50 Destra 3, lunga 50 Sinistra 3 Per sinistra 3, lunga Per destra 4 30 Sinistra 3, lunga 50 Sinistra 3, per tornante sinistro E subito, sconnesso 20 Destra 4 70 Destra 3 Sinistra 4 In fondo, laggiù Tornante destro 20 Sinistra 4 50 50 In fondo, laggiù Tornante sinistro, lungo 20 Ritarda destra 3 Per sinistra 3 20 Sinistra 3, lunga 50 Destra 3 20 Destra 3 70 70 Sinistra 3, lunga Per destra 4 In fondo, tornante destro In sinistra 4, lunga 100 A vista Laggiù in fondo, alla panchina Tornante sinistro 50 50 Destra 3, lunga Per sinistra 4 In fondo, tornante destro 50 Sinistra 4 50 Sinistra 3 Per destra 3 Per destra 3 Sconnesso, occhio In sinistra 4 50 Destra 3 In sinistra 3 In sinistra 3 20 Destra 3 Sconnesso In tornante sinistro 50 Sinistra 4 In fondo, tornante destro In sinistra 4 In sinistra 4 In sinistra 4 Tornante sinistro 50 Destra 4 Su fine Si Per destra 3 In Per destra 4 En Per destra 4 Existe 5 Per destra 3 Per destra 4 Per destra 4 Grazie a tutti.